Buongiorno e benvenuti a un nuovo appuntamento con Meteo Weekend, un fine settimana che si aprirà all'insegna del bel tempo. L'alta pressione, infatti, come vediamo dal satellite, garantirà un cielo sgombro da nubi, temperature decisamente elevate. Già dalla serata di domani però una perturbazione, come ci mostra la nostra simulazione, porterà ad un aumento delle nubi al nord e temporali anche intensi. Più in dettaglio per oggi prevalenza di cielo sereno, nubi più compatte sull'arco alpino e prealpino, saranno attesi infatti qui rovesci e temporali anche intensi, comunque in dissolvimento dalla serata, quando avremo soltanto degli isolati piovaschi tra la Lombardia e il Piemonte, mentre altrove cielo sereno, il tutto con una ventilazione debole e moderata, rinforzi da sud-ovest sulla Sicilia e mari generalmente poco mossi. Per domani ancora bel tempo su gran parte del paese, ma da metà giornata un aumento delle nubi sul settore alpino e prealpino porterà ancora rovesci e temporali, mentre al centro-sud sole o al più velature. In serata il peggioramento si fa evidente su tutto il settentrione, temporali intensi sulla Lombardia, il Piemonte, il Veneto, al centro-sud ancora velature o cielo sereno. I venti rimarranno moderati con alcuni rinforzi da sud sul Tirreno e i mari tra il mosso e il poco mosso. Domenica aumentano invece le probabilità di temporali anche intensi su tutto il settentrione fino alla Liguria e la pianura padana, si ha un aumento dei venti da sud-ovest sul Mar Ligure, da ovest sulla Sardegna, al centro possibili piovaschi tra Toscana e Lazio. Infine le differenze di temperatura, come vediamo dalla grafica, le aree blu mostrano una netta diminuzione delle temperature al centro-nord da domenica. Bene, con questo è tutto, vi auguro un buon weekend!